Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Gloriose e benedetta Sant'Anna, sono ammirata della gioiosa armonia e della pace imperturbabile che regnavano nella tua famiglia. La serenità della tua casa era certamente frutto di una speciale assistenza del Signore che si dilettava della tua bontà, di quella del tuo sposo Gioacchino, e in modo particolare della tua incomparabile figlia Maria. Voglio anch'io che la pace di Dio regni sovrana nella mia casa e l'affido per questo al tuo patrocinio, affinché la tenga lontana da ogni male. Ricorda a tutti noi, o venerata genitrice di Maria, che la quiete familiare si custodisce con la presenza di Dio in mezzo a noi, e con piena e volenterosa acquiescenza alla sua volontà, che governa l'universo in sapienza ed amore. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatti la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sant'Anna prega per noi.